Questo decreto ha due limiti. Uno è quello che ha identificato poche delle nostre categorie. Secondo, se noi identifichiamo i bisogni con i codici Ateco, corriamo seriamente il rischio di non dare soldi a chi ha bisogno, ma di darli magari a chi ha sempre lavorato. Ed è così che con il decreto ristori ritorna la logica dei codici Ateco e con essa tutto il carico di paradossi denunciato dalle categorie la primavera scorsa. Dopo alcuni giorni di studio del nuovo provvedimento, gli artigiani passano così all'attacco smontandolo punto su punto. La Confartigianato Trevigiana da parte sua ha calcolato che solo 450 imprese della marca avranno i ristori governativi, poco più del 18% di tutte quelle potenzialmente danneggiate. Calcolatrice alla mano ne restano fuori oltre 2000, un esempio vale più di 1000 parole. Se io ho un codice Ateco e monto ponteggi, se lavoro per le aziende che fanno i cappotti delle case, credo che non abbia perso fatturato perché stanno andando quei lavori là. Se lavoro per il pubblico spettacolo e monto palchi, è evidente che non ho fatto nulla da settembre, sì, da marzo in qua. La CNA del Veneto, con il direttore Matteo Ribon, porta invece l'esempio del settore della fotografia. 1000 i professionisti veneti che rischiano di rimanere all'asciutto e sfiancati da mesi di cerimonie ed eventi annullati. Da qui la richiesta del mondo dell'artigianato di rivedere il decreto a stretto giro di posta. L'autunno è lungo e la preoccupazione tra le imprese aumenta.